Nagpapastol. Nagpapastol. Ayan o. Yan. Dalawa ni Mang yan. Ang ganda ng bahay na to. Sabi ko siya muna magpastol. Sarap dito oh. Ayan daw yung matanda. Lalabas din. Magandang laboratory na ano yun. Laki ng company na yan. Sa ano. Research laboratory. Alala. Ano nangyari? Perché? Non vuole? Sei stanca? Ah, no faccio video, dai. Piano, su. Piano, su. Sì. Sto lavorando, nonna. I'm working. Sì, ecco. Bago ko siyota. Bago shoot. Sto lavorando, nonna. Ecco, baka magpatakyan ang muriha, tayo magagalit. Video din dahil wala na akong maibidyo. Kahit may 15 minutes lang. Ito ay bangka. Kapag makatagdiyan. Kapag nakaw, baka yayaman na. Isang bangka yan, bangka. Bank. Napakasarap dito. Napakasarap talaga. As in, kahit kakain ka lang, hindi ka yumaman, okay na. Yung nakakabayad ka lang ng mga bayarin. Kaya mo? Hawakan mo. Dari tangwa. Yan. Hawak ni Mang yan. Tangwa. Up. Piano. Up. Yan. Pagka kami tumanda ni Mang yan gaya. Hirap magkaroon ni siyota. Ang siyota. Ayan. Ganda. Hindi ako makalikod kasi bangkasela. Ganda ng structure. Lahat bubog. Ang ganda ng bahay na yon. Dilaw. Ayan. Yun, lumayas na. Parang may iniintay yung dalawang yun. Parang may iniintay yung dalawang yun. Lumayas na agad din na makakita na. Parang masama na ang lakad ng matanda oh. Ang matatanda ay lagi naka-jacket. Kahit pa Randstad. Arrivo. Napakasarap maglakad. Yan. Dahil pat may isang maliit na aso na ipapasyal. O, di wala mang aso ako, di ang nona. Ayan. Si Maya. Op. Tugang. Wala, paano si Mang yan? Hindi mo makabidyo ng maganda. Kung ano-ano lang kanyang. Kakatawa nga dito. Puno ng kahoy sa lahat-lahat. Kahit bahayan, puno ng kahoy, puno ng halaman, puno ng RI Pharmacy na 24 hours. Yeah, pharmacy. Ayan, may tao na pala sa likod. May tao na sa likod. Paparada. Sus Mariosep. Santa Pacienza. Mari paupuin mo muna kahit doon sa permata ay tagilid na. Chilafay, no na.
Chilafay! Ayan. Bellissimo. Tropobello. Paikot-ikot lang naman kami din sa kanyang tabi ng bahay. Ayan. Nasa kanto na kami. Paikot na, pabalik. Doon kami nagpaparko doon sa Novotel na yon sa likod. Likod nun yung likod nung hotel na yon ang pinapagparkuhan namin. Tapos yung isa din sa kanan sa mga bata. Napakaganda. Napaka-sariwa ng hangin. Kahit may kaunting basura dahil dala yan ng mga estranghero. Dala ng mga estranghero. Yan, malapit na. Malapit na. Ay, kabit na kabit kay Mang yan. Ito gang buhok. Hindi ko nasukla yan. Yaman mo siya. Pagod na yan, amore. Yan yung aming kinakainan. Lagi na-video ko na yan. Hanggang dito na muna uli. Mamaya uli. Sila pa yung kora. Si, un minuto. Ay, apeta May bus. May bus, may taxi. Eko. Boy si Dere. No, un minuto. Arribiamo. Dahil at mainit na. Ayan. Oo nga. Boy, kafe, nona. Andiamo qui. Prendere il caffè. Andiamo qui. Prendere il caffè. Dai. Andiamo di questo bar. Dai. Finish ko at kami magkakape. Yan muna kayo ha. Magkakape kami. Oo. Dini sa labas. Boy, siedi tilla. Yan. Umupo muna kami at wala din yung walang maupuan. Kakape-kape muna. Ha? Kakape-kape. Areco. Basta il caffè, nonna, basta il caffè. Sì, ma non c'è grata qui, Non è tabacchi. È bello? Sì, conosciamo questo bar. Prima, sì. Quando non eravamo ancora da te. Quando non eravamo ancora da te. Passavamo qua dal parco Pitarello. Tarello, non Pitarello, Tarello. Poi fin qua. Sì, passiamo sul garage. Boy Brios, Mori. Una sola. Vai, integrali. Una sola. Napagod na matanda kaya upo ko. Ma sei stanca però, No. Però sta bene, qua. Si sta bene. Pulito. Tutto bene. Sì. Non sei mai andata? Non sei mai andata qui? Ma conosci questa? Ma è Italmart quella lì, Italmart. Quella là, Italmart. Sì. È da tanto che non venivi.
che c'è il vento. Sì, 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 mamma mia. Buongiorno. Buongiorno. Questo è integrale. Sì, sì. Buongiorno. Il decaffeinato. Decaf da nonna. Va bene. Grazie. Grazie a voi. È macchiato, amore? È No, così. dicevo, vuole Un macchiato? pochino sì, per nonna. Porto subito. Sì, aspetta nonna, si macchia un po'. Si macchia un po'. No, prendi. Amore. Ecco. Dahil mo dyan. Hindi mo. Kakamali mo eh. E anche tanto vino qua. Qui mangiano tante, qua. Mangiano tante. Ah, sì. Anche di quel bar lì. Ci sono tutti i pensionati. Che fa il pranzo. Tutti, tanti. Ogni pranzo giocano anche nel pomeriggio. Ecco qua. Già, no. Grazie mille. È un po' alto per te. È un po' alto? Un po' alto il tavolo. Vicino. Ecco. Area sottoposta a videosorveglianza per ragioni di sicurezza. Certo. Solo. C'è camera. Wala akong pambayad, ikaw magbabayad. Ah, che bello quelli lì. Fatti così, eh? Carina. Piano. È un po' alto il tavolo. Vai. Da. Ecco. Buono. Buono. Eh, Com'è? come questo, Cosa? caffè. Decaf. Ma è intenso? Ah? È intenso? Buono? Nabayaran mo na, Maray. Bye. Maya-maya na konti, pwede naman. Sabi mo. Sari-sari. Eh, hindi tinatanong ko lang naman sa iyo. Madali naman eh. Pero dapat ay laging laging naiilabas. Ay, naiinip. Oo, may laya mga kayo. Oo. Problem hindi na. Hindi no. Hindi, pwede rin naman. Paunti-unti. Didihan lang sa labas-labas. Tsaka hindi nagmamarakulyo pagka hindi nakakalabas. Nagbababag kami dalawa lagi. Hindi nakakalabas. Stai un po' qua. 2 minuti. Stai un po' qua. Sì, che bello qui, eh. Sì, sì. Così vedi qualcosa. Vedi qualcosa. Vedi qualcosa. Tanto non c'è gente. Sono tutte al mare. Sono tutte al mare. Il mese prossimo. Il mese prossimo
oggi sarà meno gente anche a Brescia. Più di meno gente, sì, perché è vacanza. Sì. Siamo noi solo, o quello che non ce la fa andare fuori. Anziani, soprattutto anziani. Dopo ci sarà agosto. Sì. Mi fa tra 10 minuti. Sarap ng hangin. Buono, bel vento, eh. Bell'aria, bell'aria. Sì. Proprio bella qua. Non addosso. Ma è giovane. Zitta, nonna, zitta. Nakita niya yung isang matanda na mga siguro 70, 75 na, mag-80 na. Medyo transparent yung damit. Kaya lang may kulay. May kulay yung damit. Quanto ti ha fatto pagare questo? Non ti pensare, nonna, dai. Dai. Sì, sì. Tranquilla, tranquilla. C'è quello. Cartapani si chiama il bar. C'è qua. Cosa vuol dire? E c'è anche sulla carta. E allora è personalizzata. Personalizzata, Ma va, dai. È un chic. È un chic. Aspetta, che cade. Se no, facciamo pagare. Vedi? Sì, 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 nonna, sì. Sì. Sì, cosa vuol dire? Aspetta, Cosa dai. vuol dire? Sì, vuol dire che è molto, molto chic, molto organizzata. Ecco, pagi mo rin. Andiamo na. Yan. Gulo. At magulo, baka makabasag. Parang bataan. Quelli. Sì, sì, sì. Che bella che è. Bello, bello. Bellissimo. Bellissimo. C'è sempre gente però. Sì, sì. Anche quando passa. Ecco, guarda tu. Guarda tu qua, No, guarda tu. Guarda la tua faccia qui, Hai visto com'è? Hai visto te? Sul video? Hai visto te? Da? Hai visto te? Fai ciao. Fai ciao. Ciao. Fai ciao. Ciao. Qui. Ciao qui. Perché? È un video, nonno. Faccio caricare, dai. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ah, ma che bello.